Il giorno della mia mamma E' uno dei più grandi cantautori italiani Oltre che attore e regista Una carriera lunga quasi mezzo secolo Che ha segnato la canzone d'autore Demorabili tante sue canzoni Come L'anno che verrà Attenti al lupo, Caruso, Piazza Grande Balla Balla Ballerino E le sue collaborazioni artistiche Con Gianni Morandi Con il poeta Roberto Roversi Con Francesco De Gregori L'ultima apparizione a Sanremo 2012 Con Pier Davide Carone Con il brano Nani L'ultima grande prova artistica Di un nome assoluto della musica italiana Sempre originale, sincero e innovativo Mi via con me Nani, Nani, Nani Piove ma non ti puoi riparare C'è un camionista da contentare Nani, Nani Nani Di un nome assoluto della musica italiana Di un nome assoluto della musica italiana